dopo questa programmazione che finisce nel 2020. Ci sarà sicuramente un budget che è in diminuzione rispetto a quello che abbiamo e forse cambierà anche alcuni aspetti. Sicuramente avremo un aspetto che riguarderà una maggior sicurezza alimentare, per cui una PAC che guarderà verso quello che è una maggiore sicurezza ambientale e sicurezza alimentare, una PAC che guarderà verso quelli che sono i cambiamenti climatici che vanno comunque a colpire in maniera, direi, violenta tutta l'Europa e il settore agricolo, una PAC che voluta dai cittadini, perché comunque è stato chiesto ai cittadini europei se si vuole continuare a contribuire a quello che è l'agricoltura europea, e mi pare di capire che, qui vedo anche l'onorevole Dorfman, mi pare che comunque c'è questa intenzione. Sicuramente per noi agricoltori in questi anni abbiamo anche fatto fatica a capire la PAC. Qualcuno prima, mi pare Pasti, citava la riforma McSherrick del 92, che sicuramente è stato un primo grande cambio all'interno di quello che è stata la politica comunitaria, dove ha introdotto il secondo pilastro, la multifunzionalità, e dopodiché arrivando poi con la PAC del 2015, ma anche quella del 2014, ma anche quella precedente, che ha inserito tutti degli aspetti ambientali, cose che gli agricoltori hanno fatto fatica a capire, che forse adesso iniziano a capire che il cittadino europeo è disposto comunque a contribuire a quello che è l'agricoltura europea, però vuole una PAC che sia sempre una PAC, cioè vuole un'agricoltura che sia sempre più verde, tanto è vero abbiamo avuto il concetto del greening e quant'altro, un'agricoltura che sia sempre più rispettosa, diciamo, dell'ambiente in cui opera. Grazie, ecco, allora però questo è un ragionamento, posso dire, generale, ecco, ma andiamo sui nostri problemi veneti, andiamo a cercare di capire comunque, ecco, in particolare vorrei dire anche su questioni molto concrete, non so, il mais per noi è sempre stata una coltura di riferimento, quello che è stato detto qui oggi, come posso dire, forse lo toglie da questo piedistallo o no? Il problema della medicoltura veneta, che è una delle regioni più importanti in Italia per la medicoltura, è un problema che però la sofferenza di questo settore è da individuare anche in delle politiche, che sono delle politiche comunitarie che per il momento non vedo dei grossi cambiamenti. Il fatto di vietare quello che è l'utilizzo di mais che sono geneticamente modificati e comunque autorizzare quello che è l'importazione del mais stesso modificato, questo sicuramente sta mettendo fuori quello che è il nostro comparto. Quello che possiamo dire è che forse ci verrà in aiuto ma questo non è solo un problema veneto, ma riguarda il Veneto, ma riguarda un po' tutto, diciamo, l'Italia, è che la diminuzione delle superfici a mais, e ricordiamo che il mais è la base di tutto quello che è la magimistica che viene utilizzata poi nella zootecnia, potrebbe mettere in difficoltà quelle che sono le filiere di eccellenza delle nostre produzioni, perché quasi tutte le DOP dei prodotti, sia delle carni, dei formaggi, dei salumi, prevedono nei loro disciplinari che la produzione venga fatta in determinate areali e soprattutto con prodotti italiani. Allora, se continua questa diminuzione del mais, e avete dimostrato i dati, e sono dei dati piuttosto importanti, perché si parla di diminuzione del 40-50%, 10 o forse qualche 12-13 anni fa l'Italia esportava mais, adesso ne importiamo circa 5 milioni di tonnellate, forse stiamo arrivando a un punto in cui non c'è sufficienza di produzione all'interno del nostro paese per garantire queste filiere, per cui ben venga quello che può essere anche un maggior controllo, una maggiore attenzione verso queste filiere produttive che potranno garantire magari
un incremento di queste produzioni, fermo restando che è necessario che ci sia la ricerca, che ci sia l'innovazione, che non venga fermata la possibilità di fare la ricerca, sapendo anche che abbiamo delle problematiche che sono non solo di varietà che oggi non sono autorizzate, ma anche problematiche, come si diceva, sulle tossine. Questo per il mais. Sì. Allora, continuiamo qui i ragionamenti. Presidente Passerini, lei è d'accordo con quanto ha detto, a parte il fatto che voi avete fatto insieme, quindi teoricamente dovreste essere d'accordo, ma al di là di questo, dico, con quanto detto adesso dal Presidente Giustiniani, ma soprattutto anche con quanto avete scritto all'interno del libro del confronto. Sì, beh, è chiaro, al di là dell'appartenenza, no, di una insieme politica, ciò che ha sollevato il Presidente sono temi sostanziali e importanti. Faccio solo un appunto, non per voler smorzare gli entusiasmi, ma per dire che oggi comunque noi di fatto non abbiamo una politica agricola comunitaria. Noi oggi siamo affacciati ad un momento in cui il mondo cambia, in cui la velocità dei mercati va ai 1000 all'ora, e siamo qui oggi ad avere una politica agricola comunitaria di 10 anni fa che la nostra regione, dovrà, come posso dire, impegnare in attesa di una politica dei prossimi 2 anni, partendo dal presupposto che chi doveva approvare una politica agricola comunitaria in europea non l'ha fatto. C'è chi dice il tema della Brexit, c'è chi dice il tema del bilancio, le risorse prestate alle politiche migratorie. Io credo che la politica agricola comunitaria non sia un contenitore di risorse da spendere così, da ripartire così a prescindere, ma sia uno dei più grandi, se non l'unico più grande progetto europeo che sia stato messo in piedi negli ultimi anni. Quindi ad oggi non avere una politica adattata a quelle che sono le esigenze dei mercati, non solo, le esigenze anche ambientali, climatiche, le esigenze della società di sostenibilità, credo che sia un grosso handicap. Ci toccherà avere un biennio e qui c'è presente anche l'onorevole Dorfa, un biennio di politica che a detta di tutti è stata anche attraverso, ad esempio, Pellegrini, molto limitante, mitigata da un omnibus, ma che di fatto non risponde a quelle che sono le esigenze degli agricoltori. Abbiamo dei piani di sviluppo retroadattati perché, voglio dire, la politica agricola comunitaria odierna risale a 10 anni fa e le nostre aziende vengono chiamate a quelle che sento poi anche negli interventi precedenti, ad una dinamicità, ad una velocizzazione, innovazione tecnologica e digitale. Quindi sono d'accordo con quello che dice il Presidente, premetto che oggi rispetto anche a questi temi noi ci troviamo handicappati rispetto a una non politica comunitaria messa in piedi da chi doveva farlo, perché chi abbiamo messo là, non abbiamo messo là per andare ad applicare i decreti attuativi della politica che era già esistente, c'era anche l'obbligo di creare un percorso quantomeno di progettazione su una politica futura. Ci si è riparati dietro quelle che erano le tematiche della Brexit e delle immigrazioni, e quindi questo è ciò che noi abbiamo in mano. Ricordo che, sicuramente lo sappiamo, la politica agricola comunitaria incide per il reddito degli agricoltori italiani per il 30%, 40% in alcuni ambiti anche più europei, ma mediamente siamo dal 30-40%, quindi voglio dire è sempre più un elemento sostanziale e determinante di quella che è la redditività dell'agricoltore italiano e veneto in questo caso. E la derivata veneta? Scusi? La derivata veneta, la ricaduta, cosa ci aspettiamo qui, cosa vogliamo qui nel Veneto? Ma è chiaro che anche questo diventa un problema, perché col New Delivery Model adesso avremo praticamente una politica che andrà accentrata direttamente sulle decisioni nazionali, perché poi il tema è anche questo, no? Adesso noi abbiamo un'Europa che per sgravarsi da quello che era l'incombenza burocratica, cosa ha fatto? Non è che ha modulato un progetto di minor regole o regole più chiare, minor leggi, no, cosa ha fatto? Ha demandato agli Stati quella che è la competenza del mettere in piedi una politica. Ora noi sappiamo all'interno, proprio perché lei mi fa questa domanda a livello regionale, all'interno del nostro territorio nazionale ci sono due agricoltori a due velocità. Abbiamo agricoltura come può essere quella veneta, con punte d'eccellenza
che si afferma su mercati mondiali e internazionali, e poi abbiamo un'agricoltura centro-sud che ha dei problemi di una visione più di sussistenza. Allora, voglio dire, la difficoltà sarà quella, e qui lancio all'amico onorevole Franco Mazzato, di riuscire a fare più presto possibile una sintesi per mettere assieme queste due diversità, perché poi dal piano nazionale, dal piano strategico nazionale, si andrà a determinare quelli che sono poi i riparti all'interno delle regioni. Oggi sappiamo che noi dobbiamo fare con quelle che sono le risorse destinate della precedente PAC, della quale ne abbiamo impegnato già da un anno. Noi avevamo finito come Regione Veneto l'impegno di quelle che erano le risorse. Abbiamo in Italia regioni che non hanno impegnato ancora il 70% di quelle che erano le risorse di disponibilità. Cosa vuol dire questo? Vuol dire che non ci sarà nessun assessore all'agricoltura che si alzerà battendosi la mano sul petto dicendo io non sono riuscito ad impegnare le risorse. Ci sarà una rincorsa di investimenti scellerati piuttosto che a caduta a pioggia, senza senso, senza una progettazione, e questo è il tema, secondo la Confederazione Italiana Agricoltori. Bene, allora continuiamo allora col ragionamento anche con Doriana Annibali, perché anche voi avete dato un contributo importante su questa pubblicazione. Ecco, facciamo sintesi e entriamo anche nei temi, per piacere. Io trovo che questi confronti editi da Veneto Agricoltura per opera del direttore siano fondamentali. Conoscere l'analisi statistica sistematica di eventi serve per poi procedere a delineare quelle che sono le scelte politiche economiche. Non conoscere non porta a nulla. Volevo porre l'accento sul fatto che negli ultimi 10 anni, più o meno 2007-2016, il numero totale delle aziende agricole in Europa è calato del 24%, in Italia del 31% e in Veneto del 48%. Questo per converso ha creato un incremento, ha superato parzialmente quella che è il problema numero uno dell'agricoltura europea, anche se non uguale per tutti quanti gli Stati membri, cioè l'eccessiva frammentazione fondiaria. Infatti nel Veneto siamo passati da un 5,7, mi pareva di aver visto uno slide prima, a un 10,9, quindi con un incremento della superficie media di un 90%. Quindi se è vero che all'aumentare della superficie agricola l'azienda gode di una maggiore competitività perché riesce ad abbattere i costi di produzione e quindi a rimanere sul mercato più agevolmente, questo non può essere che positivo. Chiediamoci come questo possa essere riuscito nella Regione Veneto. Io credo, e ha ragione l'assessore Pan, che la capacità di spesa del Veneto di questi ultimi anni nel veicolare le risorse del piano di sviluppo rurale abbiano sortito l'effetto desiderato, affiancando le aziende agricole e immettendo tutta una serie di giovani agricoltori, compresi tra i 18 e i 40 anni, che hanno permesso un ricambio generazionale e quindi con la permanenza oggi di aziende che hanno la forza di rimanere sul mercato. Piano. Noi come Agri del Veneto però non dimentichiamo neanche le aziende piccole e medie, nel senso che crediamo che abbiano il dovere di rimanere sul territorio, magari usando quelle misure complementari di sostegno al reddito, che possono essere le fattorie sociali, l'agricoltura biologica, l'enoturismo, l'ho già detto, l'agriturismo e altro, che non fanno altro che sostenere il reddito e permettere la permanenza dell'agricoltore che, come già da 7-8 anni fa, sappiamo che risponde a un criterio di multifattoriale, viene visto come un soggetto che presidia il territorio e come tale va salvaguardato. Ovvero, queste due trasformazioni non possono essere lasciate al caso. Abbiamo bisogno di governarle e per governarle dobbiamo dare degli input e insegnare come si fa. Dobbiamo far capire come fare il passaggio da un'azienda che ormai non ha più valore da stare sul mercato perché o per mortis causa o per altri motivi, per fare il passaggio e a divenire ad aziende invece che riescono a farlo e lo fanno bene. D'accordo. Altra cosa, rispetto al numero degli occupati, abbiamo visto che la tendenza europea è di
decremento del 17,7% a livello a spanne in tutta Europa. È chiaro che ci sono stati che hanno diminuito di più. Quello che è interessante vedere è che l'Italia in questi ultimi 10 anni per contro ha un'inversione di tendenza e ha un aumento di occupati dipendenti e indipendenti del 2% e per arrivare al Veneto con un incremento del 18%. E questo io lo vedo come una caratteristica anticiclica, cioè in un momento usciamo dal 2008 e sapete il 2008 cos'è significato per l'edilizia e per certi eventi che venivano dall'America, d'accordo. Credo che l'agricoltura abbia avuto quelle qualità di resilienza, no? Che ho scoperto ieri che significa la capacità di un sistema di adattarsi ai cambiamenti, diverso da resistenza, di quindi adattarsi. Una cosa che comunque abbiamo visto è che in questi ultimi 10 anni è stato perso il 2% del territorio agricolo. Questa è una cosa che assolutamente non può succedere, non possiamo erodere e portare via superficie agricola utilizzata all'agricoltura. Se deve essere trovata in aree marginali, non utilizzate e altro. Chiudo, posso? Nel condividere un timore. Io ho letto Agriconfronti e mi sono letto la pubblicazione dell'onorevole europeo, onorevole De Castro, esatto, grazie, il quale intanto tutte le decisioni vengono demandate a dopo le elezioni, per cui grosse cose non se ne sanno, va a capire dove si andrà a parare. Si sa perfettamente che avremo un 15% di denaro in meno da destinare al primo pilastro e al secondo pilastro, ma un grande sconforto è che si potrebbe andare a una rinazionalizzazione dell'agricoltura. Praticamente si darà campo agli Stati membri di definire quelle che sono le politiche che per loro vanno meglio nel loro ambiente. Secondo me è una perdita di come abbiamo visto la politica agraria comune negli ultimi 50 anni, la perdita della C maiuscola di comune. Io credo che alcune tematiche che sono sovradimensionali e non afferiscono esclusivamente al singolo Stato membro, per la loro soluzione deve essere fatto, si deve avere un approccio comune, un approccio sistemico. Non possiamo correre il rischio di trovarci con interessi diversi in un ambiente comune e combattere a casa nostra, magari con l'Ungheria, con la Francia di una certa politica. Preferirei che ci fosse una gestione collegiale come lo è sempre stata. Allora, vedete, grazie Presidente, vedete che abbiamo fatto bene a chiamare questo momento, vedete, Agriconfronti, l'agricoltura veneta e le sfide europee, perché tali sono. Massimo Bersani. Sì, innanzitutto buongiorno a tutti e vi porto i saluti del Presidente regionale che vi saluta tutti. E anche un grazie a Veneto Agricoltura per il format e anche perché tutta l'opera di divulgazione che ho visto che da un po' di tempo si sta aprendo sul format su Facebook per informare, che è uno strumento necessario, perché se non si racconta magari anche i nostri soci e le nostre imprese non possono sapere cosa c'è. Detto questo, parto un po' dai dati che abbiamo sentito poco fa. Riusciamo praticamente a individuare la realtà veneta come principi di produzione dove ci portano a livelli importanti e a livelli di primati nel resto d'Europa, e da qui possiamo fare delle riflessioni per i prossimi anni anche sulle strategie che dovremo mettere in campo, anche perché i prossimi PSR si dovranno costruire, quindi c'è tutto un lavoro da fare, quindi propedeutico e importante. Cosa si evince? Si evince che è un territorio dove può essere sì, è frammentato, ma ha un alto valore aggiunto delle produzioni, di alcuni tipi di produzioni, un po' così andando in generale, e questo è un punto di forza per il prodotto, perché come diceva ti dà quel strumento per riuscire a fare quel reddito tanto sperato, e quindi fondamentale.
infatti anche come il mais che prima ovviamente si parlava, effettivamente ci potrebbero essere, speriamo, anche altre tecniche come la cisgenetica e altre cose che si stanno costruendo per andare a vedere, però vediamo come anche il consumatore sta andando su una certa strada e quindi bisognerebbe riuscire a dare quel valore aggiunto a quella certa tipologia di prodotto, perché magari quando in certi allevamenti ci chiedono l'OGM free ti dà quel valore, però purtroppo non è ancora dato, comunque là c'è tutto un ragionamento da fare. Detto questo, abbiamo visto anche un sistema molto, molto organizzato, molto importante qua nel nostro territorio, e questo dà anche a ben sperare, però gli insidie sono sempre qua nell'angolo. Dal punto di vista della PAC, cos'è che si dovrebbe chiedere? Molto semplicemente meno burocrazia, meno tutte quelle difficoltà che per le aziende ci potrebbero essere. Sono anch'io d'accordo di non uscire da quell'logica che ogni nazione faccia quello che vuole, ma avere una politica più generale, e poi è uno strumento che dà, anche se non è fondamentale, però è importante perché ti aiuta al reddito. Però l'azienda deve anche crescere, deve anche riuscire a dare quel qualcosa di diverso, di importante anche quel proprio prodotto che c'è. E questo fa anche un'altra riflessione, perché nonostante tutte le difficoltà che ci sono, nonostante tutte le criticità di produrre qua nel nostro territorio, che questo vale solo per il mondo agricolo ma anche un po' in generale, se abbiamo dei primati. Quindi questo ci fa pensare, se non ci sarebbe l'Italian Sounding, la contraffazione, tutto quello che ci erode valore aggiunto sul prodotto, dove potremmo arrivare? Dove potremmo essere? E quindi c'è anche un lavoro di fare, un lavoro importante su tutto questo campo qua per riuscire a dare quel qualcosa in più. Poi anche tutta la modalità di vendita, anche della gestione, perché è vero, la forza del Veneto è sempre stata l'individualismo, però bisogna cercare di organizzarsi, bisogna cercare di fare quel lavoro di squadra che al giorno d'oggi è propedeutico, e il consumatore è il nostro alleato, il consumatore è quello che poi fa le scelte, e lo vediamo tuttora oggi su alcune scelte che lui fa, poi la grande distribuzione, l'industria sta correndo. Forse 20 anni fa, come anche Cogliletti che lanciava alcuni temi, forse erano un po' diversi rispetto ad oggi, però vediamo che oggi erano lungiveranti all'epoca, perché quel richiamo della tracciabilità, dell'etichettatura, di tutto quel percorso che ti dovrebbe dare sempre quel valore aggiunto che è il filo conduttore, il filo rosso, che proprio all'apertura il professore raccontava, ti dà quel punto un po' più di forza di fare. E poi però abbiamo anche i cambiamenti climatici che ci danno purtroppo delle noie. Adesso questa notte ha piovuto per fortuna, però in questi anni non è più un problema del futuro, è proprio un problema attuale, nel senso che tra periodi di siccità o periodi di alluvioni, stress delle piante, la produzione ne risente. Quindi abbiamo anche un'altra difficoltà, una difficoltà proprio anche di produzione. E gli insetti che definiamo alieni, che non c'erano anni fa, che ora ci sono, che anche qua danno alle aziende di grossi problemi, perché un anno puoi resistere, il secondo lo puoi fare perché ci sono danni economici, perché poi non puoi più produrre il prodotto. E quindi anche là magari fare un confronto, capire se qualcosina si è fatto, però se l'azienda non vende un prodotto a un danno, alla fine è problematico, e quindi ti fa far sì di non fare quel famoso reddito che sempre prima si diceva, si raccontava. E per tenere sempre nel discorso anche del biologico, abbiamo visto tutto lo sviluppo, anche in Veneto ricordo che RTB una struttura che si è creata dove ci sono 50 aziende all'interno, dove si dovrà, perché l'importanza non è andare da soli, ma cercare di fare quel tavolo dove produzione, trasformazione e poi vendita vada di pari passo, per dare anche qua sempre quel famoso sprint per riuscire in un mondo un po' complesso di fare quel valore, quella forza del territorio. Grazie Bessani. Volevo semplicemente, però adesso facciamo un secondo giro, partiamo da qui e finiamo lì, così dopo chiudiamo questa seconda parte e poi passiamo alla terza e l'ultima. È un ragionamento, noi abbiamo presentato alcuni dati, mi metto qua così perché ricordo che siamo in diretta a Facebook e grazie anche a Antonio De Zanchi che in questo momento ci permette questo. Allora volevo dire, abbiamo dato dei dati per cui notiamo tutto un ragionamento sugli occupati, no? E che crescono, calano, eccetera, le aziende calano, eccetera. La domanda è semplice:
anche perché sì, abbiamo detto che è importante la sostenibilità, si è parlato di biologico, sono 100.000 i cambiamenti climatici, io faccio tutto un pupurri, ma voglio dire, può essere, guardando la PAC, che visto anche quelli che sono gli orientamenti o sembrano essere tali, si possa andare ad uno scontro, uso un termine sbagliato, ma comunque voglio dire a una crisi tra le piccole aziende e le grandi aziende agricole, e quindi per certi versi è chiaro che c'è un processo per cui le aziende devono crescere soprattutto di SAU, perché altrimenti abbiamo soltanto il nonno che coltiva l'orto, ecco. Però si può creare questa dicotomia. Secondo me sì, nel senso che piccolo ci abbiamo già visto, da 4 anni siamo arrivati a 10, però come ti dicevo prima, come raccontavo, anche se l'azienda è piccola, però riesce a fare un prodotto, una produzione che ti dà anche quella soddisfazione che a livello europeo non riescono, a quel valore aggiunto che ti dà. Quindi non sempre la grande estensione poi magari più fare, perché più grande sei anche più spese hai, più produzione, più tanto. Dal punto di vista dell'occupazione è un segnale positivo, perché se andiamo in controtendenza, in questo caso qua anche magari trainato da alcuni settori, ti dà quella possibilità anche di lavorare, forse anche le aziende hanno capito di lavorare in trasparenza e di cercare di andare anche in minore difficoltà dal punto di vista quando hai un prodotto, riesci anche se uno si vuole anche dimostrare che l'hai avuto anche una certa etica, che questo è fondamentale, potremmo sempre dare a imprimere sul prodotto quando vai a venderlo un certo range che il prodotto di importazione magari non ha, e quindi in questo senso qua la politica tutto l'altro, cioè un po' da una parte un po' dall'altra si dovrà fare quel lavoro propedeutico per fare quelle posizioni che è necessario e sufficiente per l'agricoltura veneta. Grazie. Allora Doriano Nibele, su questo abbiamo bisogno di politiche allora regionali. Tempo fa ho letto un articolo di tale Angelo Frascarelli, che credo sia all'Università di Perugia, che spiega la PAC in Italia, e sono rimasto, diciamo, colpito, per non usare altri termini, perché in questo suo editoriale corsivo sosteneva che fondamentalmente l'agricoltura italiana era drogata e che una soluzione per risolvere il problema affinché le aziende agricole si svegliassero era quella di togliere completamente l'aiuto diretto, d'accordo, e forse anche limitare il secondo pilastro. Ora mi chiedo se da quando c'è l'Unione Europea uno dei principali obiettivi è quello del sostegno del reddito, perché sappiamo che abbiamo delle dimensioni aziendali tali che non possono competere con le dimensioni dei 250 ettari americani, ma non solo, anche in Europa abbiamo stati con 250-300 ettari, d'accordo? E quindi i costi sicuramente impattano meno. Mi sto chiedendo se la PLV dell'azienda agricola è data per il 40% da un sostegno comunitario, come all'improvviso possiamo toglierlo e che effetti ci sarebbero. Per me vale l'estensione orizzontale degli aiuti, indipendentemente che siano piccoli o siano grandi. Poi è chiaro che nei piccoli fiorirà il part-time. Anni fa c'erano studi sulla valenza economica del part-time, che permette comunque di gestire zone geografiche che diversamente non sarebbero occupate, e pertanto credo che non si possa differenziare. Ci può essere una tendenza sicuramente all'accorpamento fondiario come ho detto prima, per ottenere delle aziende di dimensioni notevoli che possono reggere meglio, ma né gli aiuti devono essere tolti e tantomeno devono essere tolti alle aziende di piccole dimensioni. Passerini, la CIA cosa dice in questo senso? Ma la CIA rispetto a questo dice che comunque non si deve mettere in competizione i due tipi di agricoltura. Oggi noi con la multifunzionalità possiamo dare delle risposte anche alle aziende
meno strutturate. Abbiamo anche biologico, sono strade percorribili, ad esempio, dove un'azienda più piccola può dare un valore aggiunto maggiore al proprio prodotto. Quindi voglio dire, la PAC deve guardare questo. Oggi se l'evoluzione naturale è quella comunque di aumentare gli litraggi, e questa deve essere anche data dal fatto che i piccoli oggi devono poter trovare delle risposte all'interno di questi mercati, che secondo noi ci sono, vanno supportati con delle politiche, vanno supportati con degli strumenti. Chiaro, sarebbe l'ottimo poter dire che l'agricoltura non vive più di PAC, ma questo sappiamo che risulta quasi impossibile, perché comunque l'agricoltore non svolge solo una funzione produttiva, svolge una funzione sociale, no? Lo ripetiamo, diciamo sempre, la gestione dei territori, la gestione delle montagne, ma voglio dire anche dei nostri territori qua. Pensiamo, se non avessimo agricoltura saremmo in base alle zanzare, saremmo ancora a livelli di preistoria. Quindi gli ambiti sono questi. È chiaro che la politica agricola comunitaria deve riuscire legale, deve riuscire a valorizzare la settorizzazione che uno fa rispetto a quello che uno riesce ad abbinare con il territorio, con quello che può essere una valorizzazione del suo prodotto attraverso il suo lavoro, piuttosto che mettersi in aggregazioni su realtà che possono dare una massa critica e quindi incidere nella contrattazione dei mercati. Cioè ci sono degli strumenti che possono essere cavalcati, non per forza devono essere un'evoluzione al raddoppio dell'etalaggio, perché sappiamo benissimo che chi non ha redditività fa anche fatica poi a fare investimenti e quindi acquistare il terreno, soprattutto con i prezzi dei terreni che abbiamo noi oggi in Veneto. Grazie. Lodovico Giustoniani, peraltro lui è un grande agricoltore, certo non ha una piccola azienda, ma voglio dire, ecco, su questo ragionamento. Secondo me la differenza tra piccola e grande azienda io la porrei in altri termini: azienda che sta sul mercato o azienda che non sta sul mercato, per cui ci sono aziende piccole che conosco, che hanno piccole dimensioni, che però hanno una grandissima capacità di stare sul mercato. Conosco diversi amici che hanno grandi estensioni che hanno difficoltà a stare sul mercato, per cui la differenza è fra un'azienda che fa impresa ed è capace di affrontare il mercato al di là della superficie e un'azienda che non è capace di stare sul mercato. Indubbiamente i dati che abbiamo visto, cioè il fatto dell'accorpamento delle aziende agricole, il fatto che diminuiscono gli impiegati in agricoltura indipendenti rispetto a quelli dipendenti, va da sé che c'è un accorpamento, ma dettata dalla necessità di stare sul mercato, di fare economia. Come e forse ci si dimentica, il settore primario è un settore economico e si deve confrontare giornalmente col mercato. Il problema che vedo qua nel Veneto, ma che vedo un po' nell'agricoltura italiana, è che l'agricoltore italiano, al di là che oggi il Made in Italy è un fattore che tutti vorrebbero avere o tutti vorrebbero mangiare, ma il grosso problema è che le aziende agricole non riescono a fare economia, non riescono ad avere utili che sono necessari per stare sul mercato, per innovarsi e per poter competere. Per cui secondo me questa grande differenza tra piccole e grandi o medie aziende non esiste. Esiste chi è in grado di fare impresa e il settore primario è un settore economico che deve confrontarsi giornalmente col mercato. Bene, allora noi abbiamo cercato di affrontare questi temi con Confagricoltura, con CIA, con Agri e con Coldiretti del Veneto. Grazie a tutti quanti voi. Abbiamo terminato con questo la seconda parte, adesso cominciamo la terza. Grazie.